Lacrime. Le lacrime aprono dighe, sono la forzatura estrema dei sentimenti, portano alle emozioni, spalancano le porte dell'anima. Tutte le foto sono storie d'amore e come storie d'amore generano lacrime. Sono Roberto Carlone e unisco musica, fotografia, cinema d'animazione in storie un poco sghembe, surreali e imprevedibili. Lacrime. Attraverseremo un mondo fatto di lacrime tristi, lacrime isteriche, lacrime di coccodrillo e lacrime allegre. In tutto 9 lacrime. Lacrima numero 1. Man Ray. Dadaismo puro e grande sperimentazione, libertà e curiosità. La prima foto che mi viene in mente è quella canonica di Man Ray, l'uomo raggio, raggio di luce, luce che illumina, e sono le sue lacrime sul viso di una donna. Si intitola Lacrime di vetro. C'è un occhio che non esprime particolari sentimenti, ma guarda oltre, e tutto intorno è decorato di gocce di vetro. Insomma, una foto di bugie, perché in realtà non era vetro, era glicerina ed è stata la foto che ha scattato dopo essere stato lasciato da Lee Miller, la sua compagna. Dicono. C'è chi dice anche che è stata una foto simbolica nella storia della carriera artistica, uno sguardo che andava oltre ad un passato e si rivolgeva al cinema. E come, infatti, se Man Ray, l'uomo raggio, volesse suggerire anche una strada nuova alla sua arte e più in generale al surrealismo. Una strada aperta alle storie e alla cinematografia. Una strada che proprio in quegli anni si cominciava a percorrere con Luis Buñuel, Salvador Dalì e tanti altri. Ma attenzione, quella foto la troviamo pure come pubblicità per un Rimmel, il Cosmecin o Cosmecin, visto che siamo in Francia, che invitava le donne a piangere al cinema, a piangere a teatro e ridere fino alle lacrime. Chi è nato prima, l'uovo o la gallina? La foto nasce per pubblicità e poi usata per il gossip o i social di allora, oppure è il contrario, oppure le tre cose assieme. Bugie? Verità? Ci piace pensare alla disperazione d'amore come licenza emozional poetica. La sintonia che legava Man Ray, l'uomo raggio, alla fotografa, modella, musa e amante è risaputa. Prima Kiki de Montparnasse, detta la regina o la puttana di Montparnasse, e quella del violon d'ingresso per capirci. Poi Lee Miller, quella della vasca di Hitler. Avete presente? Donna meravigliosa che diede inizio alle sperimentazioni sulla solarizzazione. Sapete com'è successo? Mentre stampavano lì, accese la luce prima del previsto a causa di un topo nella camera oscura. Poi a un certo punto lei si stanca degli artisti, che è diventata anche musa di Modigliani, musa amante di Picasso, e si libera finalmente degli uomini che la oscurano. E va in guerra, da fotografa, soffermandosi sul cambiamento della vita delle donne tra le privazioni, il dolore, le macerie e l'inaspettata possibilità di essere indipendenti, perché sole, per la prima volta, finalmente. Lì scatta per conto suo e si scopre che parecchie foto di Man Ray erano state scattate da lei. Ma apriamo un sottocapitolo. Lacrima numero 2. Lee Miller. 2 foto di lei legate alle lacrime. I gas lacrimogeni ci stanno. Persone mascherate per le radiazioni, per i proiettili, per i terribili gas usati dalle guerre. Lacrima numero 3. Bülent Kilic. Fotografa tra Siria e Turchia, pluripremiato, coraggioso, onesto. Le sue foto sono fortissime, sincere, impietose. Non dico altro però. Commento con musica. Attenzione, creano reazioni molto forti.
Lacrima numero 4. Nan Goldin. Nan Goldin osserva la parte trasgressiva e nascosta della vita delle città con un approccio intimo, intimissimo e personale. Ritrae amici e conoscenti, ma anche se stessa. Amanda, Kathleen, Brian, Nan abitano insieme. Lei è in ogni momento, anche quando vanno al bagno o fanno l'amore, oppure il tempo non passa mai e sono terribilmente malati. Ricordi privati divengono opere d'arte solo dopo la decisione di esporli, mai prima. Prima sono privati. I personaggi abbattuti e emaciati, con i loro lividi, le loro facce da fantasmi popolano la mia vita e le mie prime immagini. Nei bui interni, sgangherati, si riferiscono nel fisico e nell'anima al carattere alienato e marginale di tutti loro, la mia vita. Come un romanzo, cerco lo spessore umano e la sua potenza drammatica, la faccia nascosta della tragedia. La fotografia più atipica e affascinante del tempo. È un analista del sentimento, che è il contrario del sentimentale. Amore, vita quotidiana, ma sempre incasinate. Tra le prime fotografe che hanno documentato la tragedia impotente dell'HIV, la faccia nascosta della tragedia. Ma tra poco la ritroveremo. Lacrime numero 4, lacrime di coccodrillo. Uno su tutti, una storia estrema, inimmaginabile. Joker. Lacrima numero 5, lacrime isteriche. Un'altra faccia della medaglia e tutti pensiamo immediatamente ai Beatles. Io c'ero, non tra le lacrime, ma sconvolto tra i gridolini che si amplificavano fino alle convulsioni, isteria collettiva e isteria personale. Scattava un incantesimo quando si esibivano, una possessione. Forse era il ponte verso l'inizio della ribellione. Non è esattamente così, ma vien da dire piangere per autodeterminarsi? Oppure i primi vagiti di una rivoluzione. FIRF, nome in codice Forti Indipendenti Rivoluzioni Femminili. Apriamo adesso il libro Lacrime di gioia. Lacrima numero 6, la musica. I musicisti toccano altissime vette di gioia, di lavoro profondo, di ricerca e si divertono. Emanano e generano gioia. Col pubblico non piangono, ma quando sono soli a comporre, forse sì. Ecco qui le loro lacrime non visibili di gioia. Queste risate si avvicinano tanto e sono concatenate, l'inizio di un proseguimento dell'altro, abbattendo il tempo. Restiamo sui Beatles. Ho cercato foto sincere. Gillespie, Monk e Wilson. Ancora Gillespie e Armstrong. Lui, l'impareggiabile sorriso del divertimento, Louis Armstrong. E ancora lui con Henry Fat Times e Billy Eckstine. Da una tromba all'altra. Miles Davis che ride, Smile Davis. Nina Simone che contagia fino alle lacrime. Poi lui, overjoyed, santo e benedetto, toccato dalle divinità, meraviglia, Stevie Wonder. Lacrima numero 7, Marvel Harris. Quando ho scoperto la disforia di genere, mi ci sono ritrovato e ho capito che i miei disturbi alimentari erano in parte legati al disagio nei confronti del mio stesso corpo e in parte al mio autismo. Capisco la necessità di porre delle domande, ma lo scopo finale dovrebbe essere quello di fare star bene la persona nella propria pelle, qualsiasi sia la sua identità di genere.
La fotografia mi ha aiutato moltissimo. Ho imparato a percepirmi attraverso un punto di vista diverso, a riconoscermi guardandomi nello specchio. Anche durante la transizione mi fissavo sui punti del mio corpo che non mi piacevano, non mi vedevo abbastanza mascolino. La fotografia mi ha insegnato ad adottare uno sguardo più compassionevole nei confronti di me stesso e mettevo tutto in prospettiva e ad apprezzarmi di più. Volete sapere se ce l'ho fatta? Lacrime di gioia. Bello, vero? Lacrima numero 8, Fearless. È un'associazione in movimento mondiale dei fotografi di matrimonio, Truly Love Photographers. Fearless, senza paura, perché non si nascondano e non facciano diventare le loro foto fondamentali per il sostentamento, ma importanti per la qualità, l'arte e il fotogiornalismo, perché trovino la verità dei sentimenti che affiorano. E quindi le vere lacrime familiari e dei profondi legami ci stanno perfettamente. Sono due: Jessie Laplante e Francesco Russotto. Lacrime di gioia, vere. Lacrima numero 9, Nan Goldin. Il riscatto, la liberazione, lo sfogo, il finale, tutto il peso delle foto buttato via, anche se l'amarezza di base, il degrado delle situazioni è sempre sullo sfondo, ma sono vere, meravigliose, lacrime di gioia. Overjoyed, super felice, felicissimo, al colmo della gioia, riempie tra bocca di gioia. Overjoy, overjoy, iperdosaggio, dose eccessiva, fortunatamente naturale e non letale, di gioia. E se anche i pronostici dicono improbabile, che cosa ne sanno? Perché nelle avventure sentimentali tutto quello di cui il vero amore ha bisogno è una possibilità. E forse con questa possibilità scoprirai che anche tu, come me, sei felicissima, super amata, sopra di me. Queste erano le mie lacrime, lunghe, interminabili. Vi ricordo che se questo video vi è piaciuto, non esitate a mettere mi piace. Fare questo clic in basso a destra fa crescere il numero che aumenta le proposte di visualizzazione di questo video, diffondendo un uso ad alto contenuto di semplicità e di cultura nella rete. Quindi sosteniamola e diciamolo alle nostre amiche e ai nostri amici. Un mattoncino gratuito per il mio nostro teatro casa che si unisce con le distanze e le annulla. Se volete essere sempre informati e informati sulle novità fuori da YouTube, iscrivetevi alla newsletter che trovate su robertocarlone.it alla pagina Contatti. Ogni settimana ve ne arriva una nuova e altrettanto potete fare trovandomi su Telegram, @rcarlone, R letterina. Più foto, più musica, più parole. Grazie a tutti voi e alla prossima. Non piangete, ritorno presto con inaspettate novità. Più foto, più musica, più parole, più lacrime senza paura. Più foto, più musica, più parole, più foto, più musica, più parole, più